Collette per gli ospedali e aiuti alimentari per i bisognosi senza distinzione di religione, l'impegno dei musulmani bresciani alla vigilia del primo Ramadan con il coronavirus. Pierluigi Ferrari. Nella capitale italiana dell'Islam, per incidenza percentuale sulla popolazione, i musulmani bresciani hanno reagito all'emergenza coronavirus invitando i fedeli a stare a casa nel rispetto delle regole e con gesti di solidarietà. Come comunità islamiche di Brescia e provincia, tutti insieme, subito ci siamo attivati e abbiamo fatto una colletta e abbiamo donato 70.000 euro per acquisto dei strumenti sanitari. Nel centro di Via della Volta, frequentato dai fedeli pakistani, e in quello di Via Corsica, riferimento dei nordafricani e degli arabi, si preparano ogni settimana centinaia di pacchi viveri da distribuire ai bisognosi senza distinzione di passaporto o religione. L'elenco, una parte ce l'avevamo già noi prima come centro islamico di Brescia, una parte è stata fornita dal Comune di Brescia e un'altra parte dal Caritas e un'altra parte arriva dal Giro di Parole. Anche a Brescia un altro venerdì di preghiera con le moschee deserte e così sarà anche la settimana prossima con l'inizio del Ramadan. Pronta l'alternativa ai tradizionali pasti offerti a tutti nei centri islamici. Noi cercheremo di portare a casa un pacco speciale per Ramadan, per i bambini, per le famiglie insomma. E che Dio ce la mandi buona.